Tu hai il tuo territorio, tu hai il tuo territorio e tu hai il tuo territorio e tu hai il tuo territorio e tu hai il tuo territorio, perché io sai le strade a me ne ho detto, io ho il nord, tu puoi girare la tua torre, ma dimmi il sud, cocco, il nord, est, tutto. Ma che è il nord o il sud? Dio, è casuale il nord, là, sud, est, ovest. Io a scuola e in matematica vuoi di sera, però storia e geografia ho pensi che nessuno mi batte, massimo in geografia io sai tutti i puoi esaminimi coventi di gente geografica, nia, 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 sai il senso di orientamento, io ho i dover, dover, sorelle.